Amici bellini, allora, mi serve un po' più di tempo per riguardare la partita per intero, gli highlights non bastano e voglio essere preciso, lo sapete, quindi, ma c'è tempo perché oggi è martedì, domani è un martedì pazzesco, quindi c'è tempo, ma le parole di Calzona e quello che sta succedendo a Di Lorenzo meritano un approfondimento. Cominciamo! Allora, partiamo dal presupposto che vi voglio bene, perché non è una stagione difficile e sapere di avere la community alle spalle mi dà tanta forza di continuare a fare analisi e di parlare del Napoli. Benvenuto, yeah! E tanti numeri, numeri importanti, quelli che si atteggiano, che fanno numeri importanti. Grazie mille, un like aiuta a muovere l'algoritmo e io vado avanti imperterrito, indefesso, vado avanti. Allora, ci saranno screenshot, ci saranno pagelle e sono pagelle che questo screenshot è un esempio perché è di una bellezza. Guardate com'è spostato dal centro, cioè quello che fa Kvara in questa punizione veramente va oltre, e sono quei gol, sono quelle giocate come il gol che fa con l'Atalanta l'anno scorso che restano nella storia, cioè tu già sei leggenda in qualche modo alla tua giovane età, e non sto esagerando perché certe giocate tu le puoi provare all'infinito da professionista e non ti riescono, a lui riescono già a margini di miglioramento incredibili, e quindi attenzione quando si giudica Kvara, attenzione a trattarlo in un certo modo. È veramente, io sono veramente costernato ogni volta che De Laurentiis apre la bocca contro i suoi giocatori, e anche Silly, voglio dire, lo vuoi vendere benissimo, non lo trattare, ma non dire al mondo che non segna per 7 mesi così, lo vendi meglio, no? Se lo esalti e lo fai stare tranquillo. Invece no, pure se lo vuoi vendere non è una cosa proprio, non porta nessun beneficio fare così. Però noi dobbiamo spostarci con una Brabham qua e leggere un attimo, perché non ho tempo di farvelo sentire, ma la conferenza l'avete sentita. Ringrazio Enzo che mi ha riportato le parole, poi mi ha linkato anche tutta la conferenza, l'ho potuta ascoltare tra una canzone e l'altra ieri. Ci sono delle cose che dice Calzona che sono molto importanti, e poi arrivo a quello che è il discorso di Di Lorenzo, è tutto collegato purtroppo. Di Lorenzo protagonista della contestazione nei suoi confronti, proprio diretta, personale, e poi Di Lorenzo si sfoga sui social, ma ci arriviamo. Quello che va detto di Calzona è che sì, lui è sicuramente responsabile e lo ammette, dice io sono arrivato per migliorare le cose e non le ho migliorate, e fa un paragone spicciolo proprio di classifica, l'ho presa nona, siamo ancora noni, quindi non ho migliorato le cose così. Però va un pochino più nel profondo e ci fa capire delle cose. Io perché la conferenza, al di là di tutto, mi interessa perché mi fa intuire delle cose, perché le conferenze di Gattuso ci sono servite per capire delle cose che adesso stiamo rivedendo. Perché lui dice le colpe sono sue di questi mesi, ma la stagione è iniziata 7 mesi prima, cioè lui si può prendere le sue colpe e lo fa per quello che è questo periodo. E nello specifico, domani nell'analisi tattica, ancora una volta, probabilmente i cambi, probabilmente un po' di coraggio, si poteva fare qualcosa di più, ma abbiamo capito in questo momento che si va oltre la tattica, che si va oltre gli schemi, perché c'è un problema più profondo che Calzona ci dice. Dopo una settimana già c'erano polemiche, cioè quando già era insediato Garcia. Gli chiedono sulla coppia Simeone e Osimhen, ovviamente fai questa domanda quando Osimhen non è disponibile, potevi fare la domanda con Simeone Raspadori, perché poi gli permetti di dire che sono due punte simili, e quindi qua è discutibilissimo. Dice cazzo, si può fare, Simeone un po' più dietro, Osimhen che va in profondità, uno che viene, però il lavoro per farlo, Calzona ci dice, e si può essere d'accordo o meno, non ho avuto il tempo, forse nemmeno tanto, di sistemare quello che è il 4-3 che loro si ricordavano già, invece di lavorare su altri schemi, e non c'è stato tempo di lavorare, perché si può lavorare con le due punte, è chiaro, ce lo dimostrano tutte le squadre. Lui dice sono troppo simili, vanno entrambi in profondità, quindi non lo vedo, questa soluzione non la vedo. E infatti poi gli chiedono anche di Lindstrom da trequartista, e lui ci fa una descrizione del giocatore secondo me precisa. Lui dice non è tanto forte nell'1 contro 1 e lo vede sicuramente negli allenamenti. Secondo me Lindstrom prova a scavalcare un difensore e il difensore lo blocca, e quindi dice chi contro gli altri difensori non farà niente.
niente. Quindi da trequartista puro Lindstrom neanche io lo vedo. Lui ci dice, lui giocava trequartista ma nei 2 trequartisti dove poi si può allargare, può cercare gli spazi. In pratica è un giocatore che si esalta se tu stai un pochino più blocco basso e riparti, mentre una squadra come il Napoli che tiene il pallino del gioco, così Lindstrom fa un po' più di fatica, e onestamente lo abbiamo visto in quegli scampoli di partita, che da ala pura nemmeno funziona. È proprio un giocatore degli half space che con un po' di libertà, con un po' di anarchia può avere la giocata, ma onestamente è poca roba quello che abbiamo visto finora. Poi il passaggio sullo sciacallaggio, perché Luca Cerchione ed altri, non so chi altri, sono settimane che sta dicendo il Napoli non si allena più, fanno solo le partitelle, non stanno preparando le partite, e Calzona ovviamente fa bene a rispondere, perché se tu non contesti e non rinneghi le voci e non le smentisci, il tifoso è autorizzato a dire oh, quello l'ha detto, si è preso la responsabilità, sarà vero. E invece lui dice andate a prendere tutti gli allenamenti, sono filmati, gliene facciamo estrarre uno a sorte a chi dice questa cosa qui. Lui non fa nome, ma io lo faccio perché non c'è nessun problema. Luca Cerchione è quello di Jeff Bezos che sta arrivando, lo stiamo ancora aspettando, gli dobbiamo ancora chiedere scusa appena arriva Jeff Bezos. Quindi dice estrai a sorte un allenamento che sono tutti registrati e vediamo se io ci sono, se le sto preparando le partite. E quindi capite che i problemi sono più profondi, che non basta questo, che ci si mette anche l'ambiente e non è una cosa facile, si cavalca, si azzuppa quando le cose non vanno bene, e siamo alle solite. Interviene ovviamente anche Lombardi, dice quello gli ha detto che, ma poi fa un esempio Lombardi, dice ma se a me mi dicono che un signore ha strangolato, ma puoi mai usare questo paragone? Va bene, bisogna verificare, ed è giusto. E poi questo passaggio è quello fondamentale: io non ho dovuto pensare solo al campo, io dovevo venire e pensare solamente alle cose di campo, che è il mio lavoro, ho dovuto pensare a tante altre cose, e ci fa capire che all'interno ci sono dei problemi probabilmente insormontabili, perché poi i problemi montano, si sommano, e quando si parte a un presupposto da inizio stagione le cose non si risolvono e non hai il tempo, e probabilmente Calzona non ha neanche l'autorità e l'autorevolezza di farlo. Perché? Perché è uno degli ultimi arrivati, perché non ha grandissime esperienze in passato, e inoltre lui lo ribadisce, dice io il mio contratto finisce il 26 maggio, quindi quando gli chiedono, dice le parole di lo stoppa subito, dice a me quello che dice il presidente non mi interessa, non è affare mio, De Laurentiis può dire quello che vuole, io sono stato chiamato, ho avuto un favore dalla federazione slovacca, sono stato chiamato per allenare fino al 26 maggio e poi me ne devo andare, non mi interessa nulla e ve la piangete voi con quelli che sono i prospetti per il futuro, i presupposti per migliorare e per non fare gli stessi errori. Io sono venuto per aggiustare, non ho saputo aggiustare, me ne vado con la coda tra le gambe e ritorno a fare il mio lavoro, per cui io sono pagato e ho studiato per fare il selezionatore della nazionale e far lavorare bene la nazionale slovacca. All'interno della situazione Napoli lui c'entra pochissimo, e praticamente quando tu prendi un allenatore che non ha nemmeno questa forza, metti in condizione alcuni giocatori che hanno meno mentalità di seguirlo anche meno, vi rendete conto? Quando noi vediamo Anghissà con le mani così, oppure i giocatori che non fanno la corsa in più, è all'interno del calciatore, qualcuno ha più quell'amor proprio, quell'orgoglio e quell'essere atleta fino alla fine, qualcun altro no, deve essere pungolato, altrimenti sono tutti giocatori da Real Madrid e da Bayern di Monaco. Non lo sono, e diventano giocatori simil livello quando hai un allenatore che ti tiene sul pezzo, quando c'è una società che non fa passare niente, i dettagli li curano, e quindi si curano i dettagli su come si allena, su come si preparano le partite, su come si sta in campo, tutto quello che abbiamo visto alla grande l'anno scorso. Abbiamo tolto Kim, abbiamo tolto Elmas, abbiamo tolto Lozano, ma abbiamo tolto Spalletti e Giunto. Questo deve essere la summa di quello che è così, perché De Laurentiis c'era anche quando le cose andavano bene, però quando le cose vanno male devi capire quello che è venuto a mancare, e quindi da lì si deve ripartire. Feci anche un video, io purtroppo delle volte non lo dico per atteggiarmi, ma anticipo delle cose, e feci un video sull'intervista che fecero ad Osimhen, e vi spiegai, che ve lo potete andare a recuperare, che se il Napoli ha una cosa migliore delle altre, non avendo storia, l'identità del club è data dai tifosi.
I tifosi sono l'identità del Napoli, più che la storia, più che i trofei. E se un giocatore viene a Napoli e sceglie Napoli invece di un'altra squadra, almeno dovrebbe sapere, almeno io vado in un ambiente che non è acerbista, un ambiente che porta avanti il discorso di al di là del risultato, basta che sudate la maglia, eccetera, eccetera. Se viene a mancare tutto questo, nel momento in cui si vede Di Lorenzo che è fuori dal pullman e c'è uno che gli urla indegno, tutte quelle solite cose che sono purtroppo può essere nell'indole di quel tifoso o può essere fomentato a certa stampa che lo fa sistematicamente. E io vi ho detto, questa è la fine del Napoli. Se poi il tifoso diventa rumoroso e comincia, noi abbiamo tutto il diritto di essere insoddisfatti di una prestazione, ma dire che non sudano la maglia, dire che perdono apposta, dire che non sono degni così, è una cosa sbagliata, filosoficamente falsa, perché non è vero che non sudano la maglia. Andateci voi a giocare contro avversari che ti saltano addosso e che vogliono farti... No, servono dei presupposti per poter dare il massimo, e se i presupposti non arrivano si va in difficoltà, e quando si va in difficoltà c'è la Slavia. Il finale della contestazione è viva De Laurentiis. Di conseguenza immaginate un gruppo squadra che si sente attaccato da tutte le parti, che ovviamente sono la grande delusione di quest'anno, tutti quanti più o meno, e si sentono anche dire viva De Laurentiis, che è quello che ha deciso di non rimpolpare la dirigenza con un uomo come fosse giunto. Hai preso Meruso alla fine così per metterlo là, hai preso Garcia e l'hai delegittimato subito, poi cambiando idea dopo dice no, ma i giornali me l'hanno fatto, io non lo dovevo esonerare. Vi dovete rendere conto di questi ragazzi, che sono ragazzi, questi sono più giovani di me, sono più grandi di alcuni di voi, ma di molti di noi sono più giovani. Si sono trovati in un marasma insormontabile, e senza una guida, senza della leadership e senza una storia societaria importante non se ne esce. Quindi il tifoso che se la prende con un giocatore o solo con i giocatori, perché lui toglie proprio da mezzo la società, viva De Laurentiis, facciamo la fine dei tracchi. Purtroppo scoppiettiamo, e mettere in dubbio poi la gastroenterite, perché lo dico nella live di ieri, è venuto male Panz, che è quasi una reazione, io non sapevo della contestazione, quasi una reazione di pancia, no? Non ce la faccio più, sono arrivato al limite dello stress. Ed esiste il dolore psicosomatico, cioè stai talmente pieno di problemi e di pensieri che non ce la fai, e il fisico viene meno e non riesci a fare quella corsa in più, e alle volte ti devi proprio fermare. E questo è successo. E Di Lorenzo è stato costretto a dover smentire che la sua gastroenterite fosse falsa. Cioè ha detto chissà se è vero, e Di Lorenzo squallidi. Per forza. Quindi dovremmo resettare un pochino tutto. Purtroppo è difficile immaginare una rivoluzione dove li vendi tutti e 25-26 e ne compri 26 nuovi che non hanno retropensieri e che comincia start fresh. È difficilissimo. Deve arrivare un allenatore con grandissima esperienza, che sa che abbia navigato in acque tormentate già in passato e possa mettersi lì ed essere una figura paterna per alcuni giocatori, e fargli capire che facendo cose semplici e impegnandosi si può uscire da questa melma. Però serve una crescita generale di figure societarie, serve che il presidente si metta un po' da parte e parli di meno, perché lì ci sono dei giovamenti, è indubbio, è certificato. Quindi in conclusione, sì, gli allenatori non hanno fatto benissimo, quindi hanno le loro responsabilità. Sì, i giocatori dovevano segnare più gol rispetto a quello che hanno creato, dovevano subirne di meno, sicuramente. Ma dobbiamo essere molto molto freddi e lucidi nel capire che tutto parte da una base, e la base è quello che ha detto: questa squadra la può allenare chiunque, perché lui voleva sminuire il lavoro di Spalletti e dire io ci metto uno qualsiasi e va bene lo stesso, perché questa squadra la posso allenare anche io. E invece no, devi affidarti, devi delegare, devi circondarti di professionalità e devi avere un po' di mazzo, perché servirà molta fortuna nell'indovinare i giocatori, nel metterli insieme bene, perché bisognerà fare mercato e bisognerà avere un allenatore che faccia gioco, perché toglietevelo dalla testa Allegri, Conte, Juric
e tutti questi qua, Gasperini, così. Il Napoli, visto l'arbitraggio, ne ho parlato ieri, fa una brutta da New York. Valerio Fluido è tutto, vi abbraccio, vi bacio e non vi preoccupate, analisi pagelle domani con calma, c'è tempo, tanto il campionato, mi hanno detto, è lungo.